Sì, mi sono pronto, tranquilli via, sinistra 3- gira lunga, occhio al tombino interno e destra 2- no, occhio agli spigoli e sinistra 4 e al tetto destra 3- vai per sinistra 4- no per destra 3- no, chiude e sinistra 4-2, tempi no tempo 1, tempo 2 per destra, sinistra 2- vai al ponticello 20 sinistra 2, per destra 3- raccorda molto lunga, chiude sporca, ripeto, molto lunga, chiude sporca sinistra 3- raccorda, chiude per destra 4- e molla per sinistra 2- chiude, tornante, occhio destra 3- alla ringhiera, occhio chiude, 2- chiude, occhio chiude, 2- chiude 20 al muro sinistra 3- meno, raccorda e al moretto chiude 2 al moretto chiude 2 per destra 2- no, 40 dritti allo spigolo sinistra 3- chiude al muro destra 4- alla casa sinistra 4 vai accenno destro alla ringhiera sinistra per destra 3- e molla alla ringhiera sinistra 3- raccorda, chiude lunga chiude lunga destra 20- e sinistra molla intornante destro, lo ritarda 50- a sinistra, sporco per destra 2- raccorda, chiude lunga 20- sporco e molla in sinistra 2- che chiude 2 sinistra 2- chiude 2 per destra 3- per sinistra 2 per destra 2- no, chiude, occhio marciapiede sinistra 2- raccorda, chiude, chiude chiude, chiude 20- destra 3- per sinistra 3- e dosso in destra 2 molla, occhio molla, occhio in altra destra 2- chiude sporco sinistra per destra alla ringhiera sinistra 3- lunga apre e molla alla ringhiera destra 3- no per sinistra 3- raccorda chiude lunga chiude lunga per destra 3- no per sinistra per destra 3- meno per sinistra 2- chiude continua, chiude e continua sinistra 2 gira, apre 40- destra 3- per sinistra 2 occhio al marciapiede occhio al marciapiede per destra 2- chiude occhio stretta 40- e sporca sinistra 2- in uscita stretta, chiude attenzione 40- sinistra sinistra e allo spigolo destra 2- raccorda 40- alla griglia sinistra 2- no 40- destra 3- meno chiude, chiude no chiude, chiude, no raccorda e stretta in uscito stretta in uscito per sinistra 2- per destra 3- meno no, molta attenzione molta attenzione e tornante sinistra e tornante sinistra chiude, chiude 20- sinistra alla griglia moglie, tornante destro gira, no lunga vieni a gancia in uscita alla terra sinistra 40- 40- per sinistra 4- e molla la griglia in destra 3- chiude e molla in sinistra 2- raccorda, vai raccorda, vai in destra 3- per sinistra per destra 3- sinistra 3- e molla in destra 2- occhio con altra destra 2- occhio a marciapiede 80- sinistri allo spiega di destra 3- no e adesso in sinistra 4- no e sinistra 2- al cartello chiude e continua al cartello chiude e continua chiude e continua